NavaSkin System, attacco più stivale per sciare al massimo di sicurezza e conforto. Sfida te stesso con NavaSkin System. Dai il meglio delle tue prestazioni. Scopri la libertà di sciare con sicurezza su ogni tipo di neve e di discesa. Scopri la comodità perché hai solo uno stivale caldo e leggero. NavaSkin System e sicurezza e confort, parola di Groff. NavaSkin System e resto storia.